Salute Carmelina, mi riconosci? Voi? Ma per carità, voi non dovete star qui. Perché siete volute andare a cercarmi fin qui? La padrona? La padrona? Adesso ci sono io e tu non hai da temere niente, né dalla padrona né da nessuno. Ma perché non ti trattano bene? Non sei contenta? Allora ho avuto una buona ispirazione a venirti a vedere, perché se non ti trovi bene... No, no, non sto bene. E poi non dovrai stare tutta la vita a muffire in questa casa di signori. E quando ti sposerai ti farà un bellissimo regalo. Uno chalet, vedrai. Dì, simpatia, ce l'hai fidanzato? A me lo puoi raccontare? No. Oh, possibile, non me lo racconti giusto, Carmelina? Proprio no. Ebbene, simpatia, con questa faccia, con questi occhi... Lo troverai presto. Un fiore rosso sui tuoi capelli non ci sta male, eh. Carmel! Chi è? Carmel! La padrona. Vi prego, non fatemi trovare qui. Perché non vuoi che faccia conoscenza con la sua padrona? Che male c'è? Anche in caso ora me li porti, gli uomini. Ma no, eccellenza, cercate di capire. Ci sono uomini e uomini. Qui non c'è niente di male. Carmelina io la proteggo. Suo padre lavorava con me. L'ho visto morire, povero Cristo, che l'avevano tirato da una montagna di terra. Ma lasciamo andare. Volevo dire alla signora che non deve farci il sangue acido. Che fra noi due non c'è niente di male. Siamo come fratelli. E che fratelli e fratelli! Qui in casa mia uomini non ce ne vengono. Mi sono spiegata? Sì, comando io. Soltanto io comando. Avete capito? Mi pare di aver parlato chiaro, eh. Va bene, eccellenza. Ma in una casa di un uomo si ha sempre bisogno, no? Veramente c'è quello lì. Ma mi sembra tre ore e tre quarti, eh. Siete voi, signor Notaio? Ah, caro signor Notaio, dove eravate quando laggiù cantavano quella serenata? Non mi andava genio né le parole né la musica. Gliel'ho detto chiaro e tondo. Qui ci abitano delle ragazze. E non si canta come davanti alle case col catenaccio sulle persiane. Venivano per una certa donna che abita qui vicino, ma d'ora in poi, donna non donna, sgarbo non sgarbo, stop! Parola mia, sapranno le canzoni che devono cantare. Eh? Ah, non me li ingraziate? Non importa. Tu senti, se hai bisogno di me, fammelo sapere. Cambio a Zolfara. Vado ai tre santi. Arrivederci, Carverina. Tornarò presto.